Per prima cosa partiamo dalle gambe. Quindi prendiamo una pallina di pasta di zucchero. Facciamo un cilindretto. Sfiniamo l'ultima parte. Facciamo questo movimento per delineare la caviglia. Pieghiamo in questo modo, otterremo il piede. Ora stendiamo un po' di pasta di zucchero verde in maniera sottile e andiamo a fare le calze di disgusto. Tagliamo una striscia. E la andiamo ad applicare poco sopra la caviglia. Partendo da dietro. Tagliamo e congiungiamo i bordi. Adesso inseriamo uno stuzzicadenti lungo, avvitandolo in maniera che non si rovini la forma data. Inseriamo nella nostra basetta, lasciando un leggero spazio perché andremo ad inserire le scarpe. Applichiamo l'altra gamba in questo senso per le scarpe. Prendiamo una goccina di pasta di zucchero e la adagiamo sotto la pianta del piede. Un po' di pasta di zucchero tagliamo un pezzettino e andiamo ad applicarla qui. Pasta di zucchero verde e acqua. Dobbiamo fare una forma di pera, quindi avremo il bustino in questo modo e poi il sotto lo andiamo ad allargare. Stringiamo leggermente la vita
prendiamo la nostra bacchetta di bruschetto e incastriamo il bustino appena creato. E lo facciamo aderire bene sulle gambe. Poi facciamo due fori dove andremo ad inserire le braccia. Una striscia di pasta di zucchero verde e andatela ad applicare lungo i fianchi, così farete la gonna a palloncino. Eliminate la parte in eccesso sia da un lato che dall'altro, uniformate i bordi facendoli aderire bene. Date un movimento alla gonna andandola a staccare dalle pareti. E con questo strumento andate a uniformare questo bordo in modo tale che il vestito sembra tutt'uno. Quindi livelliamo la pasta di zucchero. Servirà come cinta. Con dei pezzettini di pasta di zucchero verde un po' più scuro andate a creare una T. Fate due palline di pasta di zucchero perfettamente uguali, andate a fare un cordoncino, successivamente da un lato assottigliate la punta, fate il polso, schiacciate bene. Create le dita eliminando prima un triangolino e poi facendo tre tagli. Tirate su le dita in modo da arrotondarle. E con questo strumento definite il palmo della mano e il pollice. Ora facciamo
al vestito uno scollo a V. Andremo a riempire con la pasta di zucchero verde più chiaro. Per la testa, partite dalla pallina di pasta di zucchero verde, applicate un pochino di pasta di zucchero sempre verde per fare il naso. Il naso non è altro che un triangolino. Adesso per fare gli occhi, con il coltello, andate a fare due semicerchi. Definite bene il contorno. Per la bocca invece, fate un segnetto così e poi allargate sempre facendo un semicerchio. Inserite all'interno della bocca un pezzettino di pasta di zucchero nera. Poi fate le labbra.
pezzetti piccolissimi di pasta di zucchero rosa. Inseriamo i denti. E facciamo un taglietto centrale. Adesso prendiamo due palline di pasta di zucchero e le inseriamo. Prendiamo un po' di pasta di zucchero verde e facciamo l'iride. Poi prendiamo un po' di pasta di zucchero nera e facciamo una pila. Per le palpebre prendiamo un po' di pasta di zucchero verde e la adagiamo così.
Ora sotto il collo inseriamo una fascetta di pasta di zucchero e facciamo due gocce un movimento e le applichiamo qui per fare il foulard. Una e due. Allora ho risteso la pasta e la vado ad applicare in questo modo. La applico qui e la rigiro. Parte in eccesso, quella superiore, non la ritaglio, anzi la ripiego perché mi serve come base per il ciuffo. Parto di nuovo con un'altra goccia, sempre lateralmente. Dall'altro lato faccio un'altra goccia e così avrò terminato i capelli di discutere.